Ciao ragazzi, questa sera ho pensato di pregare con voi un salmo, il Salmo 104, perché penso possa aiutarci ad apprezzare ancora di più il mondo in cui viviamo. Grande, tu sei grande. Della luce hai fatto il tuo mantello, dei cieli la tua tenda. Delle acque la tua casa. Dei nuvole la tua barca. Del vento le tue ali. Le tempeste sono i tuoi ambasciatori. Tu fulmini, i tuoi messaggeri. La terra hai messo al suo posto. E l'hai avvolta nelle acque, come in un manto. In basso e in alto, acque, fin sopra le montagne. Poi, sulle acque è corsa la tua voce. Con una parola le hai raccolte. Hai assegnato loro un luogo dove stare. Non torneranno a coprire tutta la terra. Hai aperto le sorgenti. Le Scavato le valli, dai monti, fai scorrere i fiumi. Dove gli animali lasciano la loro sete. Agli uccelli che volano hai dato il cielo e i rami degli alberi. Con le acque dei monti bagni i campi, con le acque dei cieli bagni i monti. Disseti la terra dove ha sete, la sfami dove ha fame. Pianti gli alberi e li fai crescere. Agli uccelli dai un riparo, alla cicogna un nido tra i cipressi. Per i camosci hai fatto le alte montagne, per le marmotte
e rifugi tra le rocce. Alla luna hai detto di segnare il tempo e le stagioni. Al sole hai affidato il tramonto. Ogni cosa vive del tuo respiro, e splendente è la faccia della terra. Puoi essere contento di quello che hai fatto, davvero contento. Un tuo sguardo e la terra trema. Un tuo tocco e i monti sputano fuoco. Faccio bene a cantarti questa canzone. Ascoltala. Non lasciare la terra nelle mani dei prepotenti. A chi la tocca senza rispetto, lega le braccia. Ti canto questa canzone. Ascoltala. Ascoltami. Ognuno di noi fa parte di questo meraviglioso capolavoro creato dalle mani di Dio. E ognuno di noi è grande in questo mondo. Buonanotte, ragazzi.